Città luce e città ombra. Da una parte, a sud, artisti, modelle, fotografi e speranze. Dall'altra parte, a nord, i grigi palazzi, il freddo, la pioggia, i trans, i businessmen e la droga. Ma sì, sì, dai, ascolta, stai sereno che la risolviamo. Ce n'abbiamo noi la situazione sotto controllo, no? Ce l'abbiamo in pugno, cazzo, dai! Buonasera. Buonasera.